Hailey Bieber ha appena lanciato il suo Strawberry Makeup e vi assicuro che sarà una delle più grandi tendenze di quest'estate. Oggi lo replichiamo insieme. Il nostro obiettivo per questo trucco è essere glowy. Iniziamo con un po' di crema solare. Prendo un bronzer in stick, applico sulla fonte, sugli zigomi, naso, un velo di correttore sotto le occhiaie per illuminare dei punti strategici. Il velo protagonista del trucco rimane un blush color rosso. Lo applico dove mi arrosserei se fossi. Stata tutto il giorno al sole. Aggiungo un po' di mascara. Se avete dei brufoletti ritenetevi fortunate. Io per esempio ho questo qui sul mento e lo facciamo diventare un neo. Disegno anche le lentiggini. Passateci sopra con il dito. Una volta soddisfatte del risultato passiamo alle labbra. Ho preso una matita marrone caldo. Diamo il nostro blush color rosso e lo applichiamo un po' sulle labbra sfumando anche la matita. Mi stavo per dimenticare delle sopracciglia. Le vogliamo in su e super fluffy. Adesso aggiungiamo un balsamo labbra o un lip oil. Et voilà con il nostro strawberry makeup. Grazie. Grazie. Grazie.